C'è l'ho preso in pieno, non muori, che devo fà, voglio? E' quello che sei ne uccisi, voglio, questo è quello che ne uccisi mille Quanti ne uccisi? 14, voglio, 14 ne uccisi Aspi, ma lo voglio vedere, questo, voglio, aspetta, questo non uccisi 14 Aspi, voglio, questo non uccisi 14, voglio, da che fa questo, voglio, fai Stava a fare il lag switch, non li levi niente, non li levi niente, visto? Stava a fare il lag switch, sicuro Guarda, voglio, li sparano, non si fa niente, voglio Premi L2, voglio, segnalamolo, voglio, segnalamolo, voglio Perché è capace? Che sta a fare? Che sta a fare? Che m***o è capace? Non lo so, perché non mi fai niente, è gli MZ32K, ma non Voglio, che schifo, voglio, voglio, vediamo che vince la partita Voglio, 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 vince la partita solo, questo voglio, voglio, vediamo A Marco, cioè, la gente li spara, non li fa niente, poi si vede che si trasporta un metro più Cioè, non li fanno niente Dai, non so scherzi, a Marco, li spara tutti, non li fanno niente, è mortale Ma pure io l'ho preso in pieno, non mi ha dato il danno, non mi ha dato Ah, beh, ora lo registro, ora lo registro, lo mando a qualche parte Ha vinto, ha vinto, 18 se ne è fatti Eh, ora se non lo fanno, questo voglio Ma è lì